Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video. Oggi facciamo qui a farvi vedere che ho preso un caricatore per la PlayStation P, che ho qui la mia, e praticamente con il caricatore che avevo non si caricava, e adesso ne ho preso uno nuovo che è compatibile con tutti i modelli, la 1000, 2000 e 3000, un PSP Models AC Adapter da 5 watt, la marca è Link. Andiamo ad aprire la confezione, e ho trovato anche ragazzi il modo comunque per registrare gameplay anche dalla PSP. Poche parole, la dovrò anche modificare. Qui c'è anche il 2, e quindi in poche parole ecco qua che andiamo ad inserire il caricatore. Ok, e adesso ragazzi lo andiamo a provare e vedere se funziona. Andiamo a vedere se carica la console. Mettiamo alla corrente. Sì, si carica ragazzi, PSP sotto carica, perfetto, così in modo tale che dopo vedo se anche è modificata, se non la modifico l'ultimo firmware è uscito. E noi ragazzi come sempre ci vediamo in un prossimo video. Ciao a tutti belli.